Buongiorno a tutti! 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 Here we go! Buongiorno a tutti! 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 Buongiorno! Buongiorno a tutti! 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 guarda! Buongiorno! Buongiorno a tutti! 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 dopo andate con la possibilità che non si vivevano al valentino debates Buongiorno a tutti! Sinistra, sinistra, via! Sinistra, sinistra! Guarda lui che faccia! Ah, Eva! C'è entrata l'inquadratura! Il centro, il centro! Dai ragazze! Chiudi, chiudi, chiudi! Chiudi, chiudi, chiudi! Al centro, al centro! Dai, al centro, al centro! Non mi sbaglio! Dai ragazze! Dai, al centro! Ai, sia! Comunque è nostro! E noi vediamo! Qui, qui, qui! Stanno ancora stante, doveva andare a andare! Ricciosi dormiva lì! Ciò, abbiamo due oltre che stanno dormendo ancora! Sì, anche le buone le luce! Dai, dai, dai! Attacca, attaccalo! Dai, c'è, c'è! Eccolo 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 1-2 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 C'è me lo faccio io dai non ti voglio il trattenere 1-2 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 1-3 1-2 1-2 1-2 1-2 1-2 Sì, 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 sì! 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 I can play you D I can play you D I can play you D But I like to check with my players If you call me I'm good Good Pretty much keep it away You need to play with us Sì, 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 sì Stay there, listen to me Good, good, good Here we go, here we go Let's go, boy, let's go Get up there, Seth Go, attack Go, attack Go, go Go, go Go, go, go Go, go Go, go Go, go, go Okay, okay, Seth Okay, Seth, okay You get into the game Drop, Seth, drop, Seth Go, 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 go Up, Seth Go, go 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 Why Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.